Biodiversiton 2021, allora vedete, ecco questa è bella iniziativa che da stamattina alle 8 sta andando in onda su Facebook qui dagli studi di Veneto Agricoltura a Legnaro, qui ad Agripolis, con noi questo bel posto, ecco, dove c'è anche l'università, l'istituto zooprofilattico e altre realtà, quindi qui è un po' la casa dell'agricoltura. Allora noi celebriamo qui questa giornata nazionale della biodiversità agraria. Abbiamo fatto questo percorso, siamo alla quarta ora, ne abbiamo fatte 3, la quarta ora è dedicata alla biodiversità animale, prima abbiamo parlato di quella vegetale, e la facciamo con Alberto Sartori. Alberto Sartori è un collaboratore di Veneto Agricoltura che è molto attento a queste cose e adesso ci condurrà, no? In un percorso particolare, vero Alberto? Sì, inizieremo il percorso della tappa animale, partiremo dalla montagna, perché la tappa partirà dalla montagna e via via arriverà sino alla pianura. Ecco, io volevo dire una cosa, qualcuno mi ha detto se è un vezzo questo, non è un vezzo, questa è una cosa seria, questa è la mascherina che noi tutti mettiamo appena andiamo di là delle telecamere, quindi è bene far capire che noi cerchiamo di seguire quelle che sono le norme Covid. Allora, partiamo col viaggio, partiamo con questa tappa, del resto in questi giorni si tiene anche il Giro d'Italia, quindi noi facciamo questo giro nella biodiversità, in questo momento animale. Prego Alberto. Sì, voglio dire subito una cosa, che la mia tappa sfrutterà molto le immagini e poi cercherà di presentare l'opinione degli allevatori. Un po' anche da piccolo allevatore penso che sia fondamentale sentire il parere degli allevatori. Bene, partiamo da Vigliago, che... Allora, aspettiamo, spieghiamo cos'è Vigliago. Vigliago, perché non tutti sanno, allora, Vigliago è un borgo, un bellissimo borgo che c'è in provincia di Belluno, dove c'è anche un'azienda agricola di Veneto Agricoltura, uno dei centri di Veneto Agricoltura, che in questo momento opera soprattutto sul settore frutticolo, abbiamo detto prima, però in particolare poi anche quello zootecnico, in particolare degli animali minori, come ha detto Alberto prima, ovini, eccetera. Allora, noi abbiamo preparato appunto un filmato, vero? Sì, abbiamo preparato l'intervento del responsabile dell'azienda e come diceva appunto Mimmo, il Vigliago è un'azienda di 40 ettari della regione Veneto, 30 di questi sono destinati al pascolo e su questo pascolo ci sono appunto, abbiamo questa diversità animale rappresentata da bovini e ovini. Allora sentiamo Valerio Bondesan. Vediamo se parte, ce la possiamo fare, forse sì, forse no. Allora, la burlina voi sapete è una mucca, è una vacca che è famosa soprattutto per il suo latte, è una razza rustica, ecco, che si sta cercando di recuperare proprio perché ha delle caratteristiche molto interessanti. Io adesso ve lo dico, sto riempendo perché abbiamo qualche piccolo problema tecnico che stiamo cercando di risolvere subito, ma parlare della burlina è molto interessante. Se ricordate prima anche quando avevamo il collegamento con l'ARAV, era stata nominata dal presidente De Franceschi proprio perché il recupero della vacca burlina è un'attività molto molto importante da un punto di vista proprio del recupero delle razze rustiche antiche nostre. Adesso cerchiamo appunto di prepararvi a questo filmato.
Eccomi qua, eccomi qua. Allora, questa era la razza burlina, poi ce ne sono altre due, se non ho capito male. Sì. Una è la rendena e l'altra è la grigia alpina. Allora, adesso della burlina cercheremo di presentare un po' di alcuni filmati. Dobbiamo dire subito che la burlina la possiamo definire la vera razza autoctona regionale, in quanto ha una storia, una tradizione che la lega moltissimo al territorio, soprattutto al territorio dell'altopiano, del Grappa, e come vedremo adesso nei prossimi contributi ci diranno bene questa storia. Prego regia. Adesso parte, eccola qua. Deve usare forse quello. Ecco un attimo. Viva Mussolini, viva i tori burlini. Hanno gridato per giorni le donne dei malgari dell'altopiano di Asiago davanti alle carceri dove si trovavano i loro uomini. Erano stati messi dentro perché si ostinavano ad allevare tori e vacche di razza burlina, disobbedendo a un ordine fascista che la voleva cancellare in quanto poco redditizia, quindi poco fascista. Donne forti, ostinati, la cui protesta vinse. I loro uomini vennero scarcerati e la razza burlina venne salvata. Era arrivata sull'altopiano di Asiago e dintorni dalle terre del nord, l'attuale Danimarca, con i Cimbri, nel secondo secolo prima di Cristo. L'episodio è magistralmente raccontato dallo scrittore Mario Rigoni Stern, il magico cantore dell'altopiano. La burlina è l'unica razza bovina autoctona del Veneto. Se ne contano poco più di 600 capi, allevati soprattutto sul Grappa. Negli anni 30 del secolo scorso ne erano stati censiti ben 15.000 capi. Dal latte della burlina si ricavano due formaggi tipici del Grappa, il morlacco e il bastardo. Quest'ultimo, eccolo, si differenzia dai formaggi tradizionali della montagna veneta per la diversa lavorazione ed è fatto talvolta con l'aggiunta di latte di capra. Per questo è stato battezzato bastardo, un figlio adulterino, ma proprio perché tale si distingue e risulta particolarmente saporito. Si tratta insomma di un ibrido di esperienze tramandate e di tecniche casearie. Di un principe del gusto, un fiore dei formaggi del Grappa, vicentino e trevigiano. Filmato e noi ringraziamo Rete Veneta per la concessione. Ecco, abbiamo chiesto se potevamo mandarlo in onda, allora hanno detto certamente volentieri, allora grazie a Rete Veneta. E adesso cerchiamo di capire perché allevare la burlina. E qui ci spostiamo nel Trevigiano dove il latte di burlina viene trasformato. Bene, allora diamo un attimo il tempo alla regia di posizionare il... Perché salvare la razza burlina? Perché vi siete impegnati in questo? Perché è una razza autoctona di questo territorio e siamo sicuri e convinti che questa razza ha la sua valenza, sia dal punto di vista aziendale sia dal punto di vista del consumatore, in quanto che abbiamo visto attraverso una serie di questionari che abbiamo predisposto per i consumatori che il consumatore è molto sensibile alle razze autoctone e questo ci deve dare la forza di continuare e di proseguire per la promozione e la valorizzazione sia dei formaggi derivati da questa razza sia per aiutare gli allevatori che in questo momento stanno soffrendo. Quindi un piccolo altro contributo. Mentre adesso, come dicevo, ci alziamo un po' di quota, in realtà andiamo nelle montagne un po' più alte e andiamo a vedere altre due razze, la grigia alpina e la rendena. Iniziamo con la rendena. E qui, dicevo, è una razza... Vediamo, a parte la regia... adesso subito. È una razza, sentiamo. La rendena appunto, come dicevo, in realtà è una razza che le sue origini le trova in Val Rendena, quindi in Trentino, però degli allevamenti li abbiamo anche in Veneto, allevamenti che arrivano sino alla provincia di Padova, nella zona appunto di Gazzo. Qui appunto vedete le tradizionali feste della transumanza dove questi animali diventano folklore, diventano legame di territorio tra la montagna e la pianura. Questa è la transumanza? Questa è la transumanza, sì. Qui mi sarebbe piaciuto andare ad inserire anche le parole del presidente emerito Poll, il quale definisce la razza come una razza estremamente rustica, longeva,
una buona pascolatrice in grado di strappare con la lingua in modo possente ma anche in modo delicato l'erba, quindi un animale che sicuramente non va a rovinare il territorio. Il Pol l'avrebbe definita come la definisce ancora oggi come una razza in grado di produrre una duplice attitudine, carne e latte, e sicuramente non una macchina che produce latte come una Frisona, ma una buona produttrice da 48 a 50 kg di latte. Adesso la sua compagna, sempre della montagna, può essere considerata la grigia alpina, e anche qui noi dovremmo spostarci in Trentino perché appunto la razza ha origine da queste vallate montane. Vediamo le montagne dietro, sì, sono bellissime. Anche questa una razza molto rustica, una razza possente con unghioni in grado di aggrapparsi bene al territorio roccioso, montano, quindi una razza che si adatta ai pascoli d'alta quota. Una razza che ha anche storie un po' legate al passato. Ci sono alcuni reperti documentali che la legavano anche un po' alla pianura. Attualmente però, come dicevo, le alte valli del Trentino, e abbiamo anche degli allevamenti nel Bellunese. Infatti tra poco sentiremo il signor Mauro, l'allevatore Mauro, che ci va un po' a raccontare di questa razza e di questo allevamento nel Bellunese. Eccolo. Allora, signor Mauro, nel suo allevamento qua vediamo una bovina grigio alpina tranquilla. Ha mai avuto problemi nel allevare questa razza assieme a altre? Perché vedo che ha altre bovine qua. Assolutamente no. Si riesce a star bene assieme sia alle frisone italiane che alle pezzate rosse. Come produzione più o meno ci siamo, e niente, una razza rustica si adatta bene e docile. E la qualità del latte? La qualità del latte è ottima qualità del latte. Come mai, signor Mauro, si è indirizzato verso l'allevamento della grigio alpina? Ma le aveva mio papà e anche mio nonno. Secondo me è giusta è partita qui in Valbelluna anche, e niente, io sono andato avanti con il ceppo dei miei genitori, appunto, e ho queste bestie totalmente adesso. Se dovesse dirmi una caratteristica di questa razza che le piace, qual è? La docilità. Poi oltre che essere di duplice attitudine, che a suo tempo era di triplice attitudine, è sia buona da latte che da carne, e anche a livello economico è una bella cosa questa. Ecco, non è stata, mi dispiace un attimo della ripresa, però ripeto era in azienda e quindi con tutte le incognite della giornata. Siamo in Valbelluna, e in Valbelluna andiamo avanti con altre razze, in particolare le razze ovine. Qui vi presento i lavori che sono stati fatti dal progetto Sheep Whole Chain, un progetto che ha voluto mettere in rete gli allevatori, il territorio e anche la produzione. La prima razza che verrà presentata sarà appunto la razza Alpagota, nell'Alto Alpago. Buongiorno, sono Frullin Alessandro. Conduco un'azienda di allevamento ovino a Tambre e in tutto l'Alpago da 20 anni. È un'attività basata sul pascolo turnato. Noi abbiamo tante porzioni di prato e di pascolo che riusciamo a pulire nell'arco di 7 mesi estivi con le pecore in tutti i comuni di questa valle. Io ho circa 350 capi e in tutti gli allevatori che oggi sono riuniti nella cooperativa Fardima contiamo circa 2000 capi. La pecora Alpagota risale sicuramente all'anno 1000, quindi abbiamo un patrimonio genetico che percorre 10 secoli, e questa è un'attività molto importante perché è uno degli elementi fondanti della biodiversità di tutto l'Alpago e il territorio limitrofo,
La pecora alpagota è una pecora a triplice attitudine, quindi carne, latte e lana. È una pecora da media taglia. La caratteristica più importante di questa pecora è la maculatura nel muso e negli arti. La maculatura che prende delle sfumature o verso il nero, verso il rosso, verso il marrone, testa di moro. E abbiamo anche un'altra caratteristica, che è quella di avere delle femmine che non hanno l'orecchio, non hanno il padiglione auricolare, che noi chiamiamo oche o mucche. Poi ci sono quelle che hanno l'orecchio corto, che le chiamiamo monghe, e poi la caratteristica di avere il velo pulito, bello chiaro, non maculato su tutto il resto del corpo. È una pecora che per la sua frugalità riesce con poca spesa ad alimentarsi e a produrre questo agnello meraviglioso, e quindi si adatta ai nostri terreni di montagna, e quindi è un animale che riesce con poco a trasformare un bene povero come l'erba in un bene preziosissimo, in questo diamante che è l'agnello d'Alpago. Ecco, questo è il primo allevatore, ma cerchiamo anche di capire come questi allevamenti sono collegati con il territorio, e il prossimo ci viene a raccontare il legame allevamento, allevatore e territorio. Eccolo che parte, ancora un attimo, ma... Io sono il titolare dell'azienda agricola del Massa Adriano e questo è mio figlio Christian. Facciamo parte della cooperativa dell'agnello d'Alpago. La nostra azienda è passata alla pecora di razza alpagota già da 20 anni circa. Prima allevavamo bovini da carne e dopo ci siamo appassionati, abbiamo lasciato perdere quei bovini da carne e abbiamo iniziato pian pianino con la pecora di razza alpagota, perché è una razza nostra, robusta, semplice da tenere. La nostra azienda, oltre ad allevare pecore, produce anche fieno e soprattutto cereali. Questo ci permette di allevare le nostre pecore utilizzando solamente i nostri prodotti, perfino di allevare gli agnelli che sono tenuti con la loro madre separati da gregge su lettiere fatte usando la nostra paglia. Una cosa che mi preme sottolineare è che allevare le pecore permette alla nostra azienda di mantenere pulita una trentina di ettari di territorio circostante, che è anche molto frammentato. Noi ci riteniamo soddisfatti e fortunati di far parte del consorzio dell'agnello d'Alpago, perché non è facile per una singola azienda piccola come noi o come altre lavorare e rivendere il prodotto senza problemi a un costo ragionevole. Il fatto di essere insieme, questo ci permette di mettere sul mercato e far conoscere a più persone possibili il nostro prodotto, che secondo noi è di alta qualità. Sì, uno dei problemi di tutti gli allevatori è quello di farsi conoscere, di riuscire a dimostrare l'importanza di queste risorse. Siamo dall'Alpago, scendiamo un po' più verso valle e andiamo in Val Belluna, e in Val Belluna andiamo a incontrare la Lamon. Qui avremo un tecnico, un esperto di razza, Luca Fontanive, che ci va a descrivere questa razza, una razza leggermente più grande, e a voi appunto la descrizione del tecnico. Vedete, adesso parte, scusate. In questo, eccolo qui. La pecora di Lamon fa parte degli allevamenti in questa scuola dal 2006, quando abbiamo deciso di contribuire alla salvaguardia di questa razza, che è appunto la pecora di Lamon. Attualmente ce ne sono registrate 300, di cui 45 qui a scuola. È una razza che una volta era molto diffusa nelle nostre zone, quindi Feltrino, Lamon, poi anche nelle zone trentine del Tesino e del Primiero. Vedete, è una razza di taglia grande, ha delle macchie di colore nero o bruno presenti sulla testa, sulle orecchie, sugli arti, mentre il vello quasi completamente bianco, a parte qualche caso. Il vello, che è quello che noi comunemente chiamiamo lana, è di tipo aperto, quindi è dritto, vengono tosate
con una produzione di lana di circa 4,5 kg in 2 tosature. Un tempo era considerata una razza a triplice attitudine, quindi era adatta alla produzione della lana, della carne e del latte, ora solo per la carne. Partorisce generalmente un agnello, ma può avere anche parti gemellari. La gestazione, come tutte le pecore, di 5 mesi. Abbiamo visto il tecnico, però è importante anche dare la voce agli allevatori. Allevatori che penso qui in questi successivi video e filmati diventano anche suggestione, perché dimostrano come la passione va ben oltre la fatica e lo sforzo. Il primo allevatore ci racconterà la sua passione avuta dal nonno e vedrete, eccolo qui. Ciao, mi chiamo Corso Leonardo, sono uno studente dell'agrario di Feltre. La mia passione per le pecore è nata vedendo i pastori passare sotto casa e ho pensato di prendere una pecora. Dopo ho chiesto di prenderne un'altra e me l'hanno concessa. Poi ho visto le pecore di Lamon e ho pensato di prendere quelle. Ne ho cominciato con 2 e dopo sono andato avanti con altre 3 quest'estate. In totale ho 10 capi di pecore e vorrei arrivare a un numero molto maggiore per magari andare anch'io a fare il pastore fra un po' di anni. Penserei di arrivare sulle 1000-1200 pecore. La mattina io ho la sveglia presto perché devo dedicare anche ai miei animali un po' di tempo per curarli, poi vado a scuola, arrivo a casa, studio qualcosa, poi vado, le sposto, vedo cosa c'è da fare, se pulirle, vedere se ci sono nuove nascite, agnellini da darle a mangiare e dopo alla sera le lascio libere o le chiudo dentro e loro dopo la mattina dopo le libero di nuovo. Non c'è nessuno che mi aiuta con le pecore, con gli animali, perché me le sono volute io, quindi devo arrangiarmi, in famiglia non mi aiuta nessuno perché è la mia passione, loro non interessa, devo arrangiarmi io. Ho contribuito per salvaguardare la razza delle pecore di Lamon, che sono in via di estinzione, perché penso che si possa farle ritornare, perché se ci metti l'impegno ritornano, perché facendone fare una dopo continuano a rifare, perché se nascono quasi tutte femmine tu riesci a farle riprodurre. Allora è bella questa testimonianza, un giovane allevatore. Giovane allevatore studente, tra l'altro, dove appunto la passione la lega anche alla voglia di studiare, quindi vuole studiare e fare l'allevatore. È bellissima, poi voglio dire, mica un'attività facile quella di fare il pecoraio, perché poi alla fine usiamo anche le parole forse giuste. Però abbiamo altre testimonianze. Abbiamo altre testimonianze dalla Valbelluna. Adesso ci spostiamo nell'altopiano di Asiago, prima nella Lessinia, nel Veronese, dove qui andremo ad incontrare la razza Brogna, una razza che si avvicina come taglia sicuramente alla razza Alpagota. Qua appunto dobbiamo ringraziare anche chi ci ha fornito questo video, che è un video realizzato dall'USL Veronese. Sì, peraltro la Brogna è una delle razze che anche Veneto e Cultura è una delle 4 razze allevate nel centro di conservazione. La pecora Brogna ha una storia che è millenaria, risale a tantissimi anni fa. Ricordiamo per inciso il famoso editto di Cangrande della Scala, che ha emesso questo editto proprio per cercare di fare in modo che la specie non venisse contaminata da altre razze. È chiamata pecora Brogna o pecora a testa rossa perché ha come caratteristica il fatto di avere queste maculature a livello della testa che ne danno proprio la identificazione da un punto di vista morfologico. Ne abbiamo talmente parlato che a questo punto dobbiamo entrare nel vivo dell'argomento, cioè dobbiamo conoscerla meglio questa razza Brogna. Che animale è?
Beh, è un animale che si adatta molto bene al nostro territorio della Lessinia, naturalmente viene sfruttato proprio per pascolare in terreni marginali dove è improponibile per un altro animale più pesante pascolare senza rovinare il territorio. Ecco, è un animale molto frugale, è un animale che è riconosciuto a triplice attitudine, latte, lana e carne, però viene allevato prevalentemente per la carne. La carne viene sfruttata dalla vendita dell'agnello. L'agnello alla nascita pesa, se è singolo, 4 kg, 4 kg e mezzo, se gemello un po' meno insomma. A 30 giorni pesa già 12 kg e a 2 mesi sono già 17-18 kg. Adesso riusciamo a capire il perché del successo dell'inserimento di questa razza autoctona e perché i nostri avi hanno deciso di introdurla e di svilupparla sui lessini. C'era anche un detto una volta che dicevano appunto i nostri avi che le vacche erano grandesse, cioè, e le pecore erano ricchezze. E per cui la dice lunga. E questa cosa qua, diciamo che fino agli anni 60 ogni allevamento anche di vacche però non si privava di 1 o 2 pecore per l'agnellino, per questa cosa qua, insomma, per il latte, per la lana e per la carne principalmente, ecco. Ecco, avete visto questa razza. Passiamo, come vi dicevo, vi avevo un po' anticipato prima, passiamo nell'altopiano dei 7 comuni, dove andiamo a incontrare un'altra razza, la razza Foso vicentina, la razza più grande per eccellenza tra le razze ovine, e diamo la parola intanto con un po' di immagini della Col del Vento e poi daremo la parola all'allevatore. Adesso parte il filmato. Ecco qui. Salve, la nostra azienda è insediata nel comune di Roana, nella frazione di Cesuna. Siamo a 970 metri sul livello del mare e abbiamo circa 15 ettari a disposizione, dove 7 ettari e mezzo vengono sfruttati ad uso pascolo della specie della pecora di razza Fozza, che noi abbiamo da circa 7 anni, 5 anni e mezzo circa, dove siamo partiti con 7 capi, un'uva, e adesso nel 2017 e nel 2021 siamo arrivati a 43 capi in questo momento. La rotazione che facciamo di pascoli è tornare ogni giorno, diamo a loro una tipologia di erba fresca dove possono divertirsi, stare all'aria aperta e mangiare questa erba particolare. Per quanto riguarda la zona invernale invece le ricoveriamo all'interno di una stabilizzazione fissa, una stallina, dove rimangono per circa 5-6 mesi con un'alimentazione di foraggio che produciamo noi e manteniamo questa tipologia lungo la parte invernale. Alla sera le portiamo all'interno sempre della stalla, anche durante il periodo estivo, per il problema dei carnivori, degli attacchi predatori che ci possono essere all'interno del nostro altopiano con il lupo. Noi abbiamo trovato questa unica soluzione. Dunque nel periodo estivo la lettiera che diamo per sostentamento e pulizia degli animali è una lettiera fatta con la segatura che puliamo, riavviviamo tutti i giorni per arieggiarla e poi alla fine la sostituiamo ogni 15 giorni per avere una buona superficie asciutta. Per quanto riguarda il resto, l'azienda ha una gestione anche di una country house con ristorazione, dove c'è una camera di pernottamento e la ristorazione con circa uno spazio esterno, un giardino esterno per gli utenti, dove proponiamo anche come piatto ufficiale l'agnello nostro fatto al forno. Perfetto, vi saluto. Ecco, avete sentito delle note tecniche di un allevatore, l'importanza della pulizia, l'importanza di gestire la salute di questi animali
e sicuramente una mano importantissima dà nella gestione della salute l'Istituto Zooprofilattico. È vero, Eliana? Sì, certo. Sicuramente in queste immagini abbiamo visto la passione di questi allevatori, ma non basta solo la passione. L'Istituto Zooprofilattico aiuta e si avvicina proprio agli allevatori e ai centri genetici per supportare queste razze nel suo aspetto sanitario. Importantissimo l'aspetto sanitario perché queste razze di cui noi cerchiamo di conservare hanno bisogno di essere delle razze in salute. Gli animali devono essere in salute per poi riprodursi, per poi produrre latte, produrre lana nel caso delle pecore, produrre latte nel caso della burlina. Importanza quindi fondamentale la salute dell'animale nella movimentazione, negli accoppiamenti e nel procreare appunto gli animali stessi. Quindi noi come Istituto Zooprofilattico curiamo la parte sanitaria delle 4 razze di pecore che abbiamo visto, la Lamont, la Brogna, la Fozza, l'Alpagota, ma non solo, abbiamo anche l'aspetto sanitario, la caratterizzazione sanitaria della razza burlina e delle 15 razze avicole allevate nei vari centri genetici e nei vari istituti che conservano tale razza. Sì. Quindi, sì, perché proprio adesso ci abbassiamo di quota, iniziamo ad avvicinarci alla pianura, o meglio entriamo nella pianura, entreremo subito nella bassa pianura veneta, in particolare andremo al centro di Ceregnano di Veneto Agricoltura e qui partiamo sicuramente con la nascita. Allora, scusate, in questo vediamo appunto qual è la biodiversità veneta. La biodiversità veneta è rappresentata da razze, diciamo, medio pesanti e razze un po' più leggere. La più pesante in assoluto è la robusta lionata, una razza che può arrivare ai 3,5 kg, è una razza che potremmo definire una razza da carne. Più che da uovo. Sua compagna è vedete qui i pulcini come si presentano, compagna della robusta lionata è la robusta maculata, un pollo un po' più di taglia leggermente più piccolo e con una discreta produzione di uova. Questo pollo ad esempio è molto apprezzato dagli agriturismi per la macula, perché è un animale che si fa notare, si fa vedere. E andando avanti sempre nella carrellata degli avicoli veneti, dobbiamo passare alla ermellinata di Rovigo, una razza che potremmo definire una buona ovaiola, con una produzione discreta, sicuramente non va vicino alla produzione delle livornesi, ma è una razza che produce un uovo bianco, quindi un po' leggermente anche a guscio rosato, ed è apprezzata come produzione di uova. E poi dovremmo sicuramente menzionare il Pepoi, la cosiddetta checchetta in padovano, la gallina covatutto, l'incubatrice naturale. Questa razza è una razza appunto che produce molte uova, è un animale non eccessivamente grande, arriviamo sul chilo, il chilo e mezzo, chilo e 200 per l'esattezza. Di recente recupero poi è la Millefiori di Lonigo, una razza che si avvicina moltissimo alla livornese, quindi una razza che produce molte uova. Il guscio però è bianco, però la caratteristica di queste pezzature, di questo colore della livrea la fa molto apprezzare e diventa anche questo per gli agriturismi una razza interessante e che appunto iniziano a richiedere. Abbiamo detto queste sono alcune delle razze allevate nel centro di Ceregnano. Vediamo appunto adesso di passare alla presentazione del centro, dove tecnici che tutti perdono intere giornate e la passione oltre all'aspetto tecnico fa di questo centro
penso il centro più importante per gli avicoli regionali. Da qui comunque non possiamo dimenticare poi i centri delle scuole, degli istituti agrari, Padova, Castelfranco e Montebelluna. Stiamo vedendo la parte della conservazione delle razze avicole del Veneto. E qui abbiamo tutte le razze che sono protette, sono 14, sono 5 specie e sono 14 razze. Abbiamo il pollo, il tacchino, la faraona, l'anatra e l'oca. E in questo momento, che siamo a maggio, abbiamo i piccoli che sono nati, perché noi facciamo degli accoppiamenti programmati, perché il problema principale di conservare le razze è la consanguinità. Quindi, perché questi non siano parenti tra di loro, non possiamo farli accoppiare liberamente, ma secondo un piano che abbiamo concordato con l'università. Quindi ogni settimana, quando ci schiudono i pulcini, noi sappiamo che sono figli di un determinato gruppo di femmine con alcuni maschi. E per questo noi gli mettiamo una matricola all'ala, per distinguerli. Adesso il compito di questi animali che troviamo qui è quello di crescere e poi a settembre invece noi andremo a sceglierli, si fa una selezione di razza. Andiamo dentro e vengono valutate le caratteristiche di razza, quindi il peso, la colorazione, la salute, e scegliamo i migliori per fare il gruppo riproduttore per il prossimo anno. Questa è Maristella Baruchello, il tecnico di Veneto Agricoltura che segue il centro di Ceregnano, appunto dedicato, diciamo, alla piccola zootecnia, la zootecnia da terra, non so come chiamarla, ecco. Di bassa corte, la zootecnia di bassa corte. Non trovavo quel termine lì, allora, quella di bassa corte, che appunto sono questi avicoli, tra parentesi poi ci sono delle razze storiche, ma adesso sicuramente Alberto Sartori ce ne parlerà meglio. Sì, avete visto qui sicuramente tra le razze mancano le razze storiche, come diceva Mimmo, le razze dal ciuffo. E tra le razze dal ciuffo dobbiamo ricordare la gallina di Polverara, che ci vede qui limitrofi al comune di Polverara, qui nella nostra sede di Legnaro, e poi la gallina padovana. Due galline che presentano caratteristiche, potremmo dire, dal punto di vista compositivo della carne abbastanza simili, però dal punto di vista di temperamento sicuramente diverso. Una la potremmo definire abbastanza elettrica, così come è il suo ciuffo, l'altra, la Polverara, la padovana invece più signorile, con il ciuffo del maschio a crisantemo e ad ortensia nella femmina. Ecco, come dicevo, vedete la Polverara con noi lo definiamo tecnici, il ciuffo elettricizzato, proprio come un animale che ha preso una scossa elettrica, e il ciuffo si presenta appunto con questa forma penne ritte sulla testa. La padovana invece, come vi dicevo, più nobile, e con il ciuffo nel maschio a crisantemo ed ad ortensia nella femmina, vedete, copre proprio la calotta. Questo è un po' anche un difetto. A Padova ricordiamo che questi animali sono arrivati con il Dondi dell'orologio, quindi hanno una storia antichissima, ed erano entrati nella corte dei Carraresi come animali da ornamento. Dobbiamo da questo carrellata, quindi dobbiamo a questo punto entrare anche al centro di conservazione della razza padovana. In particolare entriamo nell'Istituto Duca degli Abruzzi, sezione San Benedetto da Norcia, dove il professor Corsi, Giacomo, ci presenterà un pochino questo centro, il centro della padovana. Il centro, vedrete, è un centro che
detiene le due colorazioni principali, la colorazione camosciata, la colorazione dorata, poi ultimamente anche la colorazione argentata, però in realtà nel centro sono presente anche la colorazione bianca e nera. La parola è uno di Polverara bianca. Il centro si occupa della conservazione, della selezione e del miglioramento della capannoni, uno indicato come il capannone dei riprenditori e l'altro invece è indicato come il capannone del ogni anno per la sicurezza sanitaria naturalmente facciamo il vuoto sanitario, ripuliamo e disinfettiamo uno dei due capannoni, l'altro invece viene utilizzato per la crescita del novellone che sarà poi dedicato. Mi scuso per l'audio, la giornata era una giornata molto ventosa e quindi si sente proprio il frusciare del vento, del resto siamo in un allevamento all'aperto anche queste, quindi sono inconveniente. Adesso entriamo nel capannone in uno degli stabulari dell'istituto dove andremo a vedere appunto questa razza. Nelle due ale del capannone, nel gruppo A e nel gruppo B. Questo viene effettuato per evitare la troppa sanguinità con gli animali. Come centro noi effettuiamo 3 schiuse l'anno per la conservazione, quindi partendo da ora fino ad arrivare in fondo vedrete gli animali in crescita, perché su questi sono gli ultimi animali che sono stati trattenuti all'interno dell'allevamento, mentre le prime schiuse sono i primi 4 capannoni che attualmente stanno ripulendo i nostri alunni. Ecco, come vi parlavo, questo è un esemplare di come andiamo avanti, perché appunto anche il tempo è un po' tiranno, perché voglio dare la parola agli allevatori. Avete visto questa razza, diamo la parola a 2 allevatori, uno di questi è Luca Trivellato. Luca Trivellato che è un giovane vicepresidente provinciale della CIA e un giovane presidente anche nazionale dei giovani imprenditori sempre CIA. Diamo la parola a lui perché la sua famiglia da anni lavora sulla conservazione della razza Polverara. Buongiorno a tutti, io sono Luca Trivellato della masseria di Polverara. Mi è stato chiesto di fare un intervento sulla biodiversità raccontando un po' la mia esperienza. Io sono il figlio di Antonio Fernando Trivellato che per 30 anni ha selezionato la gallina di razza di Polverara fino a riuscire a ricostituirla, e ora siamo impegnati negli ultimi 10 anni a ricostituire 12 diverse livree di colorazione, livree che erano state ritrovate su un documento di un preziario di un mercato agricolo di fine 1800 dove si parlava di appunto 12 livree della gallina di Polverara con i relativi prezzi. Faccio questa intervista dalla sala incubazione perché è da qui che nasce un po' la magia delle cose che facciamo e del lavoro che costruiamo in anni e anni. È un lavoro duro, lo faccio da qua dentro anche perché piove oggi e quindi la prima cosa che mi viene da dire è che di biodiversità si può e si deve parlare, ma per farla vuol dire non fermarsi mai e lavorare 365 giorni all'anno, perché gli animali mangiano ogni giorno, perché le difficoltà sono sempre dietro l'angolo e quindi se è necessario parlare di biodiversità bisogna anche capire cosa vuol dire fare biodiversità, chi è che può fare biodiversità e quali sono le grosse difficoltà con cui dobbiamo confrontarci. Avete sentito qui Luca che sta dicendo delle cose molto importanti. Fare biodiversità vuol dire doversi scontrare anche tutti i giorni con problemi dal punto di vista anche un po' burocratico, perché stiamo parlando di razze che non sono le razze
canoniche allevate negli allevamenti. Sono razze che richiedono gestione all'aperto, quindi spesso vanno a cozzare con le problematiche, vuoi prima tra tutte l'influenza aviaria, e poi anche altre problematiche che purtroppo, devo dirla qui anche da tecnico, è necessario che il comparto veterinario riesca a dialogare con la biodiversità, perché altrimenti, come dice Luca, diventa difficilissimo parlare di biodiversità. Ecco, potremmo presentare l'altro allevatore, e questo facciamo subito, lo introduco io, magari per non rubare troppo tempo poi al successivo collegamento dove andremo a parlare di cavalli. Questo allevatore è un giovane allevatore, si chiama Nicolò Biasio, dell'allevamento Gusto in Campo. Siamo a Villafranca Padovana, e ha impegnato tutta la sua voglia, la voglia di fare, la voglia di diventare un imprenditore, e quindi ha creato una linea anche di trasformazione delle carni della gallina padovana. Salve, sono Nicolò Biasio dell'azienda agricola Gusto in Campo di Villafranca Padovana. E noi abbiamo un allevamento avicolo in cui, oltre ai ibridi commerciali da carne, alleviamo anche razze autoctone quali la gallina padovana e la gallina di Polverara. Poi abbiamo anche una parte in cui produciamo orticole, ma diciamo che il settore principale dell'azienda è l'allevamento, in cui abbiamo anche una linea di macellazione e macelliamo direttamente in azienda. Questa è un'esposizione dei suoi prodotti? Sì, praticamente noi prepariamo i prodotti già sia interi che porzionati, già confezionati sotto vuoto, pronti per la vendita. Bene, allora avete visto, abbiamo questo allevatore, dobbiamo correre velocemente anche perché abbiamo un collegamento. Se vi ricordate, prima ci eravamo appunto collegati con il 12° Istituto Comprensivo Don Bosco di Padova. Bravo Alberto, e adesso ci ricolleghiamo con loro perché hanno un'esperienza interessante. Solo una parola mi devo dire sull'istituto, che è il primo istituto padovano che ha attivato un pollaio didattico, e qui l'insegnante, merito appunto dell'insegnante, merito della collaborazione col servizio veterinario. E nell'istituto, vedete, troveremo anche i cavalli, il KTPR, una delle 3 razze equine conservate e patrimonio della Regione Veneto. Allora, le insegnanti, eccola qua, se fosse la signora Antonella, non ricordo, De Rosso, se non ricordo male. Buongiorno. Salve, buongiorno. Io sono la dirigente e c'è qui con me Antonella che segue il progetto. Buongiorno a tutti. Vi facciamo vedere, abbiamo i cavalli qui che fanno uno specifico laboratorio con i bambini, e magari vi facciamo vedere anche 2 esemplari di galline. Una cortesia, muovete molto piano il cellulare, lentamente, perché sennò non capiamo niente, molto lentamente. E qui abbiamo l'esperto Mario Rocco che sta presentando la biodiversità del KTPR, il gioiello della biodiversità equina veneta, il team manente con i cavalli Iside e Olivia di San Giorgio, e poi abbiamo la dottoressa Bertoncello dell'Università di Padova, agronoma. Buongiorno. La mia presenza qui è legata al fatto che oltre alla salvaguardia delle razze autoctone dobbiamo anche salvaguardare la cultura, questo aspetto importante che fa parte della nostra tradizione, e l'università in questo ha un compito importantissimo nella formazione delle future insegnanti. E abbiamo anche il dottor Andrioli di Informambiente. Buongiorno, io rappresento l'ufficio Informambiente del Comune di Padova, e alla scuola Martiri della Vittoria noi forniamo il progetto L'Orto a Scuola. E quest'anno è partito in ritardo, l'anno scorso l'abbiamo sospeso a causa del Covid, è un ritorno alla normalità anche questo, i bambini hanno la possibilità di
sperimentare l'orto e le sue funzioni, di mettere a dimora le piante con l'aiuto di alcuni esperti agronomi dell'Istituto Duca degli Abruzzi. È uno dei progetti che funzionano di più e più richiesti dalle scuole di Padova. Ecco, è anche un allevatore che ha portato degli esemplari importanti. Sì. Ciao Alberto. Il signor Pio. Ciao Alberto. Vedete, è un esperto, questo è un esperto storico, un esperto che sta lavorando tantissimo nel recupero di razze. Una linea, noi definiamo tecnici, di millefiori ad esempio, parte da questo esperto, da questo tecnico che con passione anche lui si è adoperato per recuperare la millefiori. Qui vedete delle razze di Padovana, perché oltre ai 5 mantelli detti prima ci sono altri mantelli, la Flash e la Azzurra, e qua ancora merito, ripeto, a questo appassionato che... Pio, da quanti anni fai l'allevatore? È un bel così, è una vita. Complimenti allora a voi, alla scuola, no? Complimenti al lavoro che state facendo, complimenti ai vostri ospiti, e immagino che finalmente non si potrà dire che i bambini di città non conoscono gli animali e le galline in particolare. Vi faccio vedere velocemente il nostro pollaio didattico. È proprio nel giardino della scuola, i bambini se ne prendono cura classe per classe settimanalmente, ogni giorno raccolgono le uova e su questo c'è tutto un progetto legato all'intenzionalità con la matematica, statistica e quant'altro. Questi sono i nostri esemplari di galline, ne abbiamo una per ogni razza, secondo il programma Bionet. Allora, noi a mezzogiorno dobbiamo chiudere, dobbiamo ancora fare vedere una cosa sui cavalli. Allora, ringraziamo il 12° Istituto Comprensivo di Padova, Grazie a voi, grazie mille. Prego? Grazie a voi, grazie mille. Sì, complimenti, bravi, meno male che la giornata ci ha dato la possibilità di mostrare queste cose, e noi torniamo un attimo con Alberto Sartori perché terminiamo con i cavalli, vero Alberto? Sì, terminiamo con i cavalli, non potevamo non... Arrivederci. Grazie Presidente. Non potevamo dimenticarci di questi, e sicuramente cosa dire, qui nuovamente la tappa verrebbe un po' interrotta perché dovremmo salire di quota, e partiamo con sono tutti cavalli da lavoro, questi primi che andremo a vedere, in particolare il Norico, un cavallo bello massiccio che appunto si adatta benissimo ai territori montani. In realtà allevamenti li troviamo anche nel Rodigino. È un cavallo che, come dicevo, veniva utilizzato per il lavoro. Suoi compagni, o anche potremmo dire un po' discendenza o cugini lontani, sono i cavalli bretoni, i cavalli appunto del nord Europa, i famosi cavalli che tiravano i carri di birra. Dopo il Norico abbiamo il KTPR, abbiamo visto degli esemplari nella scuola, cavallo tipicamente usato per fare lavori nei campi. Nel bellunese venivano utilizzati per questa importante attività, ma anche nella pianura e anche appunto nelle province padovane. Qui vi ho messo un altro cavallino, il cavallino, il bianco del Delta, il cavallino che la sua origine è la Camargue francese, un territorio che molto si avvicina a quello del Delta, e per questo cavallino ha ottenuto e si è riuscito a acclimatarsi, a vivere in questo saliscendi di dune, saliscendi di paludi, saliscendi di verde. Non vi parlo di maremmano perché anche il maremmano è tra le razze considerate nella biodiversità veneta. Vi rimando al sito della Regione Veneto, www.biodive.it. Grazie, sono entrato in campo perché dovevo ringraziare Alberto Sartori
di aver terminato alle 2, alle 3 di notte stanotte a preparare le cose. Siamo diventati matti qua da Veneto Agricoltura per fare tutto questo lavoro, ma io voglio fare i complimenti a lui e anche agli altri, perché non è il loro mestiere. Forse io un po' di mestiere ce l'ho, un pochettino, ma non è il loro mestiere fare questo. Mi pare che abbiano capito molto bene come si fanno queste cose. Allora grazie Alberto Sartori, grazie su questo spaccato che noi abbiamo fatto sulla biodiversità animale. Chiedo a Renzo Micheletto di venire qua un secondo, perché ho bisogno di un minuto, di 30 secondi suoi. Aspettate che prendo il microfono. Renzo, vieni qua di corsa, che i tempi sono quelli che sono. Allora, perché devi presentarci, visto che dietro c'è Veneto Agricoltura Channel, ci dici che cos'è Veneto Agricoltura Channel? Tengo io. Sì. Un saluto a tutti. Intanto Veneto Agricoltura Channel è il canale multimediale di Veneto Agricoltura, quindi vuol dire tutti i social, ma anche il sito internet di Veneto Agricoltura, dove noi proponiamo quasi tutti i giorni, anzi diciamo tutti i giorni, delle rubriche, degli approfondimenti, dei focus su temi di grande attualità. E ricordo per esempio quello del venerdì, tutti i venerdì, un focus sui prodotti DOP e IGP del Veneto. Domani è la volta della ciliegia di Marostica IGP. Poi ci sono gli approfondimenti del giovedì su temi, anche in questo caso sempre in collaborazione con l'università, i colleghi di Veneto Agricoltura e di altri enti, proprio per approfondire sempre temi di grande interesse. Seguiteci quindi su YouTube, su Facebook, su Twitter, Instagram, e quindi per questo multicanale social di Veneto Agricoltura, e poi anche sul sito aziendale. venetoagricoltura.org. Allora, noi stiamo terminando la seconda ora, sono le 11:59 quasi, riprenderemo a mezzogiorno con la quinta ora, mamma mia, la quinta ora di diretta. Renzo, stai qua con me, perché poi Renzo Micheletto, Marica Trevisan, Riccardo Stefani, Massimo Artusi e tutta la squadra che ha lavorato per questa diretta significativa e importante, speriamo almeno che lo sia e che vi stia dicendo delle cose interessanti. Ora terminiamo qui la quarta ora, adesso ci prepariamo per la quinta ora che comincerà a mezzogiorno in punto e andremo nel piccolo. Sigla.